David arriva lì dai 200 oms che erano masses finis per l'ai da ori e che aveva lasciato sta riu di Besor. A venire in incontri a David e a tutte le troppe che aveva da ursi. David ur le donne con tutte la sua int e ur augurà il buondì. Ma i ligieris e i più tristi dei int che erano là con David acchiapparono la paraule e a diserin: già che non son venuti con noi, non le di daur noi e da Rafat che vin salvat, dove tornai a ognuno la sua femmine e i suoi frus, daurai e che sin ledin. Ma David al disè: non stai a fa quel tant, fradis, dopo tutto ciò che il Signore nos ha dato, nos ha guardas e alla mettutes nestres mans i bandis che erano venuti contro di noi. Cui us secondaresial in un affar del genere, perché tal la par di quel che va combatti e tal la par di quel che resta a guardare i bagais. Insieme si spartiserà. E scominciando d'inché al fare per Israele une regole e une usanze che dura in chiemò. Tornata a Ziklag, David al mandà par da Rafat ai anzians di Giude, citat per citat, con quest mes. Vecchi un regal per voatris tirat fur da Rafat dai nemici del Signore. A di che di Betel, a di che di Rame dal Negeb, a di che di Yatir, a di che di Aroer, a di che di Sifmot, a di che di Estemoe, a di che di Racal, a di che de citas di Jerachmel, e di che de citas dai Kenitz, a di che di Corme, a di che di Borazan, a di che di Atac, a di che di Hebron e a tutti lux che David aveva stato coi suoi oms. I filisteos idero battaglia a Israele e Israelis a fuir indenando ai filisteos e a restare sulla mão di Gelboe, Moars. I filisteos acchiapparono testrente Saul e i suoi figli e accopparono Jonate, Abinadab, Malchisue, figli di Saul. Il peso del combattimento alcolà parzore di Saul. Gli arciers lulumarin e arrestà feriti seriamente dai arciers. Allora Saul gli disse al suo scudir: tire fur la spade e passimi fur per no che queste in senza circoncisione avvengono e acchiappin quel gusto. Ma il suo scudir non voleva s'avvendint, perché era tutto spaventato. Allora Saul alziò la sua spada e si buttò per zore di je. Viodin che Saul agli era morto, il scudir si buttò anche lui per zore de sua spada e al morì con lui. Così a morire insieme in che di Saul, i suoi 3 figli, il suo scudir e anche tutti i suoi oms. Quanche gli israeliti che erano di che altre bande de Valade e che erano di che altre bande dal Giordano, avvederin che i soldati di Israele schiampavano a rotte di quel e che Saul e i suoi figli avevano soccombuto, abbandonarono le loro città e schiamparono. E lì i filisteos avvenirono e si sistemarono. Talindoman i filisteos venuti per dispueare i Moars, acchiattarono Saul e i suoi 3 figli di stirare sulla mano di Gelboe. I chionciarono il chiaf
e i portarin via lis armis e lis faserin passà a torpetiare dai filisteos, per contaur la buine gnove ai lor dius e alla lorint. A metterin lis sos armis tal templi di Astarte, il so quarp invesit, lu picchiarin tordes mures di Beisan. Quanche la indi Jabes di Galad a venirin a savè c'è che i filisteos si vevin fatta Saul, duci plui fuar si metterin in marce e dopo di vecchiaminà tutte la not a dispicchiarin des muris di Beisan il cuor di Saul e dai suoi figli, iu portarin a Jabes e lì iu brusarin. Poi attiolerin duci vues e iu sapulirin sotto dal tamaris di Jabes e aggiunarin per 7 dis.